po' di lonzino, qualche fetta di salame, anche una fetta di mortadella che ha preso oramai aria, che è stata aperta per 2 o 3 giorni in frigorifero e non sapete che cosa farci. Semplicissimo, la tagliate a striscioline, tagliate tutto a striscioline e ci condite una bella frittata, sentirete che gusto.